Ogni grande città, è risaputo, nasconde preziosi segreti di antica e ignota origine. Il segreto di Milano è nel suo ritmo. Un'altra giornata. Impulsare segreto interiore del suo ritmo biologico. Folli passaggi di automobili veloci. Lo stridore acuto del tram. La città appare come una nuova Babeli. Chi cerca? Un ragioniere rosso. Abbarbitato con solide radici ai fili del telefono, il ragioniere ci aspetta. Lamiere con porti, nuvole di fumo e di polvere. Mattoni e lavoro, cemento e fatica, innalzata verso i pericolosi inviti e le sottili illusioni. Lassù, oltre i tetti di questi edifici solenni ed immensi come cattedrali, mille metri sotto i nostri piedi sospesi, sotto le volte acute dell'uomo. A Milano tanta e tanta gente non ha mai visto la scala. Guarda, mamma, guarda. E non è mai entrata in un locale notturno. Ma pure c'è qualcuno che conosce il segreto della città. Sono quelli che pattono felici le mani al ritmo del suo imminente silenzio.